Mi odio, sì, perché nessuno ha mai comprato uno di questi vestiti. Io vi prenderei a schiavo. Scegli! E anche a te! Scegli! E anche a te! Ma no, ma perché devo prendermela con loro? Ma che colpa ne hanno loro? Sono io che sono un fallito. Io che sono un incapace. Eccola qui, l'unica risoluzione. Un colpo di rivoltella e tutto è finito. Sì. Oh, sì. Coraggio. Hanno detto che è un attimo solo. Non si fa che appoggiare la canna alla tempia. Ecco, si appoggia la canna alla tempia. Già sento il freddo dell'acciaio che penetra nel cervello. Così si conta fino a tre e poi la morte. Uno, due e tre. No, no, è inutile. Non ne avrò mai il coraggio. Sono troppo vigliato. Vedrai. Dio, l'ossessione mi riprende. Ah, sono muro. Non c'è altro di riscatto. Un attimo e tutto è finito. Coraggio. Coraggio. Oh, perché trema questa mamma? Ho paura di ferirmi solamente. E se dovessi finire l'ospedale. Proviamo prima un colpo su un manichino. Sì. No, su questo. No, sì. No, sì. Non c'è, non c'è, non c'è, lo sapevo. Non rimane che invocare ancora una volta l'anima di mio padre. Taci, papà. Papà, se ci sei, batti un colpo. C'è, c'è, ha risposto. Ho sentito un colpo. Oddio, il manichino si muove. E l'anima di mio padre è il manichino. Ah, sì, sì. Sì, è lui. Papà, sei tu, papà? Sì. Sì, ha detto di sì. Papà, io ti ringrazio di essere venuto, papà. Ti ho invocato tante volte. Lo so. Papà, tu lo sai, siamo sull'orlo del disastro. Lo so. Troverò una risoluzione prima di domani mattina. Sì. Sì, ha detto di sì. Allora. Figlio mio, devo andar via. Tene, vai. Le anime non possono sattenersi a lungo fra i mortali, né soffrire in vera. Che peccato. Ed io ho già sofferto a mangiare. Sì, papà. Figlio mio. Posso fare qualche cosa per te? Ma certo, cocco. Che cosa vuoi? Dammi un paio di pantaloni. Ma sì, il tuo negozio è tuo. Prendi una pezza subito. Oh, caro. E papà mio. Grazie, figlio. Come stoffe buone? Ah, pura lana, papà. E urra? Ma sì. Ed ora, figlio mio, dammi un bacio. E anche a te. Io? Figlio mio. Oh, no, io... Vieni a papà. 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 Perché non ti trattieri un po' con noi? È quello che pensavo. Il cilè ci scappa? Oh, no, papà. No? No. E allora dammi un'altra pezzuola. Ma sì. Tutta cosa che vuoi. A papà. Eh, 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 lascia farlo. Ti piaci questa? Sì, è carina. È carina. E' carino. E' un'ultimo bacio, figlio mio. Oh, no. Mi racconta io. Eh, a te non c'è bisogno. Apri la porta. Sì. Apri la porta. Dammi la tua benedizione. Sì, figlio mio. Sì. Addio, figlio mio. Addio. E' un'altra pezzuola. Ma quando è simbacca? Io la faccio arrestare. Che la faccio arrestare? Vado a cercare un carabiniere, una guardia. Adesso? Subito, immediatamente. Va bene. Come? Te ne vai, piccolo? Sì, vado fuori a cercare una guardia. Adesso che viene il bello? Davvero? Certo, caro. Andiamo, Rossi. E qui se ne va? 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 Quo' stai idea? E qui se ne va? CertoSetti. Grazie a tutti. Allora sei il caffolo, non sei inglese. Vuole un autografo. Lui? Grazie. Che vuole? Un autografo. Un autografo? Mezzo autografo. Te, dì. Grazie. Piace st'inglesina. A chi lo dice? A chi lo dice, e quest'altro? Sai come si chiamano questo? Rosemary. È bella, eh. Ostrega. Quando cresci, te la faccio sposare. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sentimentale, questa notte infinita, questo cielo ordinale, questa rosa passita, Tu parla d'amore, al mio cuore che spera, ed attende stasera la gioia d'ora, un'ora con te. Sentimentale, sentimentale. Sentimentale, come un bacio perduta, sentimentale, come un dolce segreto, sentimentale, come un sogno incontriuto, come questo saluto che il cuore fa mora, sentimentale. Sentimentale. Sentimentale, sentimental. Sentimentale, sentimental. Una nuova canzone, qui, sotto il cielo di Capri. Capri... Vai i ricordi, eh? 50 anni fa.